Amore, non correre! Non ti preoccupava! Ti sei fatto grande. Guarda tua madre. Eternamente vogliere sta tutta. Eternamente vogliere sta tutta l'amore. Fabiè! Vai via. Non ci riesco. La realtà non mi piace più. La realtà è scadente. Fabietto. È tempo di guardare il futuro. Ma è mai possibile che questa città non ti fa un invento di andare a contatto. Dobbiamo capire cosa vogliamo fare da grande. Io penso un po' alla felicità, Fabiè. Tu no. No! Dici un dà che tu sei libero. A dire cosa riesco. A dire cosa riesco? A dire una cosa non puntata! Sì, ademail!